Nuda errante. Che cosa potrebbe essere? Un romanzo fantascientifico? Che sia un romanzo giallo? Un erotico magari? Nuda errante. E se fosse un Harmony? No, ascoltate, se siete interessati alla storia d'amore tra lui, lei e quell'altro, magari con tutti i puttini che se ne vanno in giro pieni di ali e cuoricini svolazzanti, no, per favore, Nuda errante non fa per voi allora. Nuda errante è un romanzo filosofico che parla della storia di una ragazza di 30 anni, Laila, e del suo gatto parlante Morgan. Entrambi partono per un viaggio che li condurrà in giro per un mondo un po' strano, un po' surreale, a tratti distopico. Se ne andranno in giro per diverse città in cerca di un posto dove prendere fissa dimora. Lungo il percorso avranno la possibilità di parlare con delle entità che non appartengono alla nostra realtà, ma a un nuovo livello di esistenza creato inconsapevolmente dall'essere umano, ovvero le paure dell'umanità. Sì, perché a questo nuovo livello di esistenza appartengono le paure dell'essere umano, i suoi valori etici e anche i suoi disvalori. E così, camminando tranquillamente per le strade di una città, è possibile incontrare la paura della morte, per esempio, o la paura di solitudine, la paura del giudizio degli altri, oppure dei valori etici, come per esempio la libertà. È molto bello vedere come questa ragazza, Laila, che è molto mentale, chiusa, incapace di intessere rapporti con gli esseri umani, rapporti di valore, se ne vada in giro con il suo gatto parlante Morgan e in realtà abbia a che fare con queste entità molto particolari, che alle volte sono anche un po' brutte, molto strane, un po' lugubri. Laila scoprirà e capirà che sarà bene per lei tornare in possesso di un qualcosa che aveva abbandonato all'inizio del percorso, perché aveva pensato di poterne fare a meno per evitare di soffrire. Se devo essere sincera, secondo me ti piacerà molto Nuda Errante, perché è scritto bene, è fluido, semplice ma non banale e parla di un qualcosa che ci accomuna tutti, ovvero la paura. L'unica cosa che veramente ci differenzia e ci rende unici è il modo in cui l'affrontiamo. Per cui, perché aspettare? Il cambiamento inizia adesso. Leggi Nuda Errante. Ti ringrazio. Alla prossima!